Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Siamo un solo corpo, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. Siamo noi una chiesa fraterna unita in un solo corpo e con una fede intensa, sacra e propensa viviamo nella sfera gioviale della vita che ci sostenta e ci porta in un progetto vero e proprio, riconosciuto nella santità. Siamo un solo grido che è racchiuso nell'annuncio divino che trova il seguito nel libero giovamento della sfera vitale. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Siamo un solo corpo. Siamo una chiesa fraterna, un solo corpo unito, agiamo con fede sacra e unita alla gioviale vita che ci sostenta. Siamo un solo grido racchiuso in un annuncio che nella pace trova il seguito e tanto santo e libero giovamento. Siamo un solo corpo carico di vero entusiasmo che nella fede trova riscontro e tanto vivo accrescimento. Siamo un unico corpo, siamo gli organi vitali di questo sacro movimento che sogna liberi e forti ideali. Grazie, spero la condividerete a tutti. Arrivederci.